Buonasera dal Green Club, dove è tutto pronto per la finale della prima edizione della Green Club League. Si affronteranno Vigor Perconti e Boreale in quest'ultimo atto. Andiamo subito a leggere le formazioni mentre le due squadre fanno il loro ingresso in campo. Partiamo appunto dalla Vigor Perconti, che è la squadra formalmente in casa nella finale di questa sera, con il numero 1 Iovino, con il numero 2 Sullivan, con il numero 3 Obeid, con il numero 4 Palermi, con il numero 5 Di Laurenzio, con il numero 6 Frisoni, con il numero 7 il classe 2010 del Tordello, con il numero 8 Morsella, con il numero 9 Franzi, con il numero 10 e la fascia al braccio Fondi, con il numero 11 Roscioli. A disposizione del tecnico Stefano Fabi ci sono con il 12 Calcaterra, con il 13 Alosi, con il 14 Iudica, con il 15 un altro classe 2010 Leonardo Tassone e con il 16 Gariani. Andiamo invece a vedere l'11 della Boreale, che si schiera con Costi tra i pali, con il numero 2 Spingi, con il numero 3 Castrucci, con il numero 4 Pirritano, con il numero 5 Fazzi, con il numero 6 Lupaccini, con il numero 7 De Angelis, con il numero 8 Fustenberg, con il numero 9 Pasquali, con il numero 10 Barboni e con il numero 11 Fatello Orsini. A disposizione del tecnico Michele Losurdo ci sono il classe 2010 Daltorio, Maglione, Piccione, Cosentini, Clementi, Florimonte, Colacchi, Savini e Biancacci. Comunque queste le formazioni scelte dai due tecnici. Stefano Fabi da una parte, che si è da pochissimo laureato campione d'Italia con l'Under 19, dall'altra parte invece Michele Losurdo, che è stato da poco ufficializzato come tecnico della prima squadra della Boreale per il prossimo anno, dunque affronterà il campionato di eccellenza. Poco fa è stata disputata invece la finale terzo e quarto posto tra Spes Montesacro e Romulia, terminata 4-4 nei regolamentari. Ad avere la meglio sono stati poi gli Amaranto Oro nella lotteria dei calci di rigore, mentre ricordiamo che in questa finalissima, in caso di parità, ci saranno i tempi supplementari da disputarsi. Un risultato, quello della finale terzo e quarto posto di prima, che ha confermato la tendenza di questo torneo. Tantissimi i gol segnati, erano stati ben 133 prima di oggi, a cui si aggiungono appunto gli 8 arrivati nella sfida tra Spes Montesacro e Romulia, per un totale dunque di 141, davvero tutte partite ricche di gol. E speriamo che lo spettacolo non manchi neanche in questo ultimo atto. Ultimi controlli da parte del direttore di gara. A dirigere la gara sarà il signor Angelo Caputo di Roma 2, coadiuvato dagli assistenti Giorgio Cardellini e Irene Ferraiolo, sempre di Roma 2. Vigor Perconti in tenuta classica blaugrana, maglia e pantaloncini bianchi con calzettoni viola invece per la Boreale. La curiosità è che Vigor Perconti e Boreale si sono già affrontate in questa Green Club League, erano nello stesso girone, il girone B, si sono affrontate proprio alla prima giornata. In quel caso vinse la Vigor Perconti per 3-2, trascinata da una doppietta di Fondi, a cui si aggiunge il gol di Frisoni. Per la Boreale invece andarono a segno La Vista e Pasquali. Vigor Perconti che poi ha chiuso al primo posto il girone B con 2 vittorie e un pareggio. Boreale che invece si è qualificata come seconda, collezionando 2 successi dopo il pari appunto all'esordio, dopo la sconfitta appunto all'esordio proprio contro i Blaugrana. Dopo gli ultimi controlli c'era un problema forse alla rete della porta della Boreale. Sembra tutto pronto per il calcio d'inizio. A muovere il primo pallone sarà la Vigor Perconti. Sul punto di battuta c'è Franzi ed ecco che viene mosso il primo pallone proprio da Franzi per Frisoni, che allarga a sinistra da Obeid. Gestisce il possesso
la Vigor, andando poi a destra da Sullivan. Si riparte poi dai due centrali Di Laurenzio. Roscioli, arriva l'ottima chiusura di De Angelis, e allora Boreale che gestisce nel cerchio di centrocampo, si va a destra dove c'è Spingi, cerca il lancio lungo, arriva la chiusura con i tempi giusti di Palermi, che mette però in fallo laterale proprio sotto la nostra postazione. Arriva Spingi a recuperare il pallone e andrà alla battuta con le mani, attende il movimento dei compagni. Il filtrante poi tentato da Barboni, ma Frisoni davanti alla difesa capisce tutto e verticalizza subito per Franzi. La sponda per Del Tordello che gestisce nel cerchio di centrocampo, si appoggia poi a Sullivan. Pallone dentro di Sullivan per Roscioli, anticipato. Pallone che però torna nei piedi dei giocatori della Vigor, in particolare di Di Laurenzio che sale palla al piede. Un paio di finte di Di Laurenzio che poi cerca la sventagliata a destra per Del Tordello, controlla il 7, un paio di finte anche per lui, ancora Del Tordello, entra in area, gran numero di Del Tordello, arriva la chiusura poi della difesa viola. Rimessa laterale in zona offensiva per i Blaugrana. Sale Sullivan alla battuta con le mani. Del Tordello. Arriva il cross dalle parti di Franzi, prova a controllare. Mette via la difesa. Nuova rimessa laterale ancora per la Vigor, sempre a destra. Morsella si appoggia a Sullivan, recupero palla della Boreale. Barboni prova a involarsi in velocità il numero 10, poi non ha il sostegno dei compagni, dunque si ferma, torna indietro e guadagna una buona rimessa laterale. Che minuto stanno? Dimmi un po'. Di Laurenzio. Gran chiusura qui del numero 5 che poi se ne va in bello stile, viene messo giù e si guadagna un calcio di punizione. Quando sono passati 3 minuti dal fischio di inizio di questa finale, iniziato in leggero ritardo per il pari della finalina, terzo e quarto posto tra Spes Montesacro e Romula, che ha visto poi la Romula imporsi ai calci di rigore. Obeid cicca per un attimo il controllo, poi recupera il pallone, lo cede a Frisoni. D'esterno cerca il filtrante per Fondi o Morsella, poi ancora Obeid. Un paio di batti e ribatti, Spingi riconquista il pallone ed è bravissimo a giocarlo sulla sua per De Angelis. Barboni si appoggia a Fustenberg. Pirritano allarga a sinistra, occhio all'offensiva della Boreale, se ne va in velocità, Fratello Orsini, prova il tiro. Grande iniziativa qui dell'esterno in maglia numero 11. Ha sverniciato il proprio avversario in 1 contro 1, poi il mancino che è terminato fuori non di molto. Prima conclusione in porta di questa finale, che dunque per la compagine viola, con Fratello Orsini che si è fatto vedere a sinistra. Di Laurenzio. Sullivan cerca la palla diretta su Franzi, anticipato da Fazzi. Palla ancora in profondità, attenzione che rischia la difesa della Vigor, il pallone arriva però tra le braccia di Iovino. Era lì pronto Barboni ad approfittare del retropassaggio un po' debole di Palermi, ma è stato bravo, altrettanto bravo Iovino a capire tutto e a bloccare il pallone con le mani. A proposito, Obeid va proprio con le mani dalle parti di Morsella, che prolunga per Franzi. Di tacco cerca di restituire il pallone al numero 8 Blaugrana. Pallone che viene recuperato però dai ragazzi di Losurdo. Fustenberg si allarga a sinistra. Duello con Frisoni, ancora Fustenberg tiene il possesso di palla. Alla fine l'ultimo tocco è il suo.
e la rimessa con le mani sarà in questo caso per la Vigor Perconti. Ancora rimessa con le mani, sempre dalla parte opposta rispetto alla nostra postazione, sotto la tribuna, questa volta rimessa però per la Boreale. Morsella controlla a seguire, Lupaccini va a chiudere, però Morsella ha la meglio. Fallo però commesso dal numero 8 e dunque Boreale che può gestire il possesso. Barboni prova il filtrante a sinistra ancora per Fatello Orsini, ma arriva la ripartenza della Vigor Perconti lanciata da Del Tordello, chiuso, e Boreale che gestisce questa volta a destra con Spingi. De Angelis può ragionare Pirritano, larga a sinistra, ancora Fatello Orsini all'1 contro 1, prova a scatenare la sua velocità, cerca il cross, arriva la chiusura di Roscioli in ripiegamento difensivo, poi Sullivan si impegna per tenere in campo il pallone, non ci riesce, dunque rimessa in zona offensiva per la Boreale. Fallo qui fischiato dal direttore di gara, la Vigor aveva riconquistato il pallone, ma si riparte con un calcio di punizione per la Boreale di Losurdo. Salgono le torri, qui si andrà probabilmente a un cross a cercare i compagni all'interno dell'area di rigore. C'è sicuramente Barboni sul punto di battuta. È salito Capitan Fazzi sul secondo palo. C'è anche Pasquali per far valere i suoi centimetri. È salito anche Castrucci che parte dal limite. Arriva il cross dentro di Barboni proprio per Fazzi, anticipato da Morsella che tenta il lancio immediato per Franzi. Fa buona guardia Spingi che era rimasto come ultimo uomo senza Fronzoli. Il numero 2 la mette in fallo laterale. Vigor Perconti che vanta il miglior attacco di questa Green Club League. Ben 22 i gol realizzati dai ragazzi di Fabi. Sullivan, Morsella largo a destra, il cross per Franzi, pallone che passa, Fondi la controlla, finisce giù, ma è tutto regolare, dunque Boreale che può ripartire. Ottimo l'aggancio di Barboni che può andare a puntare sull'out di destra con l'esterno mancino, cerca il movimento di Pasquali, capisce tutto ancora Iovino, qui bravissimo a leggere l'azione e poi a bloccare in uscita bassa Sullivan. Sbaglia tutto qui, regala il pallone a Fatello Orsini, ancora la velocità del numero 11, finisce a terra. Anche qui tutto regolare secondo il direttore di gara. Dall'altra parte il pallone arriva a Franzi che può caricare il sinistro, pensa per un attimo alla conclusione, poi Spingi, anticipa Capitan Fondi. Bravissimo poi De Angelis a coprire il pallone e dunque rimessa laterale per la Boreale. Pirritano. Fatello Orsini. Ancora Boreale che avanza sull'out di sinistra, sempre con la velocità di Fatello Orsini, il numero 11 se ne va ancora. Spalla a spalla, regolare qui secondo il direttore di gara. Sullivan rischia ancora un passaggio pericoloso, finiscono a terra proprio Sullivan e Fatello Orsini. Non c'è fallo secondo il direttore di gara e dunque la rimessa laterale in zona offensiva è per la Boreale.
Pallone dentro per Pasquali. Buono lo stop, poi Frisoni è bravissimo a soffiare il pallone, ma alimenta l'azione offensiva, spinge a destra. Pirritano perde il duello, allora Obeid, lungo per Morsella, ottimo l'aggancio di Morsella che va all'1 contro 1. Arriva un'altra ottima chiusura di Fazzi, allora De Angelis porta palla a destra, punta Obeid. 1 contro 1, capisce tutto il terzino che ribalta subito l'azione lanciando Morsella sull'out di sinistra. Controllo a seguire di Morsella che entra in area di rigore. Morsella cerca il cross, pallone ribattuto, calcio d'angolo per la Vigor Perconti. Quando abbiamo da poco superato il 10° minuto di questa prima frazione di gioco. Il punteggio è ancora fermo sullo 0-0 tra Vigor Perconti e Boreale. Si presenta Obeid sul punto di battuta, andrà ad uscire con il sinistro. Il cross di Obeid arriva verso il secondo palo, mette fuori la difesa, Frisoni controlla, pensa al tiro, lo fa, lo libera. La difesa respinge, ma Vigor Perconti che rimane lì, ancora cross dalle parti di Morsella che stoppa di petto, si appoggia a Obeid. Finta di Obeid che si porta il pallone sul destro, va alla conclusione, pallone che termina alto sopra la traversa. Pareggia il conto dei tiri in porta la Vigor Perconti con Obeid che risponde alla conclusione precedente di Fatello Orsini. La Boreale, come dicevamo in precedenza, Boreale e Vigor erano nello stesso girone. La Boreale ha chiuso al secondo posto, poi è andata a battere la Lodigiani ai quarti di finale per 4-2 e ha vinto poi contro l'Aeromulia in semifinale per 2-1. Vigor Perconti che invece dopo aver vinto il girone con 2 vittorie e un pareggio ha avuto la meglio sul Savio ai quarti, battuto per 5-3 e vittoria invece per 4-3 contro la Spes Montesagro in semifinale. Questo è il percorso che ha portato Vigor Perconti e Boreale a giocarsi questa finale. Al momento ancora bloccata sullo 0-0, come abbiamo detto in precedenza una novità per questo torneo ricco di gol, una sola gara è terminata a 0-0 ed è quella tra Savio e Tor di Quinto nella fase a gironi. E come dicevamo in precedenza, ben 141 i gol segnati fin qui, 133 prima di oggi, più gli 8 che abbiamo visto nella finale, terzo e quarto posto. Vigor che qui prova ancora ad attaccare. Roscioli recupera il pallone, De Angelis che taglia il campo, viene forse trattenuto da Fondi, ma è tutto regolare secondo il direttore di gara. Allora Sullivan a destra può gestire il possesso, ricominciando da Di Laurenzio. Frisoni cambia fronte dalle parti di Obeid, si fa vedere tra le linee Roscioli. Frisoni dentro per Franzi, tenta la sponda di petto per Del Tordello, la misura non è delle migliori, allora Pasquali riconquista il pallone solo per un attimo perché poi glielo risoffia proprio Del Tordello, rimessa per la Vigore. Allora Del Tordello batte rapido e scambia con Morsella, il cross di Morsella, la chiusura di Spingi, Roscioli calcia col destro, pallone che si spegne fuori con Costi che lo accompagna. Era difficile qui la conclusione, si è coordinato bene il numero 11 della Vigor, ma non ha impensierito Costi che ora può andare al rinvio. Si abbassa Barbonica a chiedere il pallone, viene servito proprio il numero 10 che poi verticalizza per Pasquali, anticipato secco dall'ottimo intervento di Sullivan che poi protegge il pallone in mezzo a 2, riesce a servire Del Tordello, bravissimo Del Tordello a farla passare per Morsella, un paio di finte Morsella, terza gran chiusura di Capitan Fazzi, questa volta in scivolata, e Boreale che riparte. Lancio lungo ancora dalle parti di Pasquali che prova ad arpionare un pallone non semplice,
pallone che schizza poi alle sue spalle e viene controllato da Palermi. Obeid, Fondi prova a farla passare, è bella la scivolata di Spingi che gli sporca il pallone in rimessa laterale. Frisoni, Obeid torna dietro e ricomincia dal proprio portiere Iovino. Tiene il pallone sotto la suola, aspetta il movimento dei compagni, va poi da Frisoni che allarga di prima per Sullivan. Sullivan ancora per Frisoni. Morsella va a duello ma lo perde e allora spinge a destra. Può andare, sbaglia il tocco ma il pallone arriva comunque in qualche modo a Pasquali. Ottima la finta, Pasquali prova addirittura il tiro di Laurenzio. Chiude e rinvia Franzi in mezzo a due. Prova a spizzarla. Poi Barboni. Ancora un rimpallo che stava per favorire la Boreale, in questo caso proprio il numero 10 Barboni. Poi Iovino può gestire senza troppi problemi andando da Obeid. Palermi ancora per Iovino, lancio lungo per Del Tordello che prova a prolungare di testa. Lupaccini dentro per Barboni, ottimo il lancio, Barboni si presenta davanti al portiere, lo scavetto di Barboni, David Barboni, che scavetto, il vantaggio della Boreale con il numero 10, bravissimo, glaciale a tu per tu con Iovino, tocco sotto ed è 1-0 per i viola quando siamo al 17° minuto del primo tempo, arriva il vantaggio della Boreale. Lancio in profondità di Lupaccini, bravissimo Barboni a scattare con i tempi giusti. E bellissimo poi il delizioso tocco sotto con cui supera Iovino in uscita. 1-0 dunque per la Boreale. La firma è di quello che sicuramente si è dimostrato fin qui uno dei migliori giocatori del torneo. Vediamo quale sarà la reazione della Vigor Perconti. Obeid. Fondi 1-2 ancora con Obeid. Fondi va via sulla sinistra, ancora Fondi cerca il dribbling ma arriva la gran chiusura. Palermi scambia con Fondi, va a lottare Lupaccini che dopo l'assist ha recuperato un gran pallone, qui va a commettere fallo però il numero 6. Dunque Vigor che tenta la reazione immediata dopo il vantaggio Boreale firmato Barboni. Calcio di punizione per la Vigor Perconti dall'out di sinistra. Salgono anche i centrali per sfruttare la loro fisicità. Sul punto di battuta c'è Obeid col mancino o Sullivan col destro. Finta di Obeid, va Sullivan col destro verso la porta. Chiusura della difesa viola, però lo stesso Sullivan va a riprendersi il pallone, calcia. Costi blocca in due tempi con Franzi che era in agguato pronto ad avventarsi sulla respinta. C'era anche però una segnalazione di fuorigioco, si era alzata la bandierina della seconda assistente Irene Ferraiolo di Roma 2. Dunque sarebbe stato tutto vano nel caso in cui il numero 9 fosse arrivato sul pallone. Franzi che come Fabi ha vinto lo scudetto con l'Under 19, non ha giocato in finale però è stato grande protagonista nella fase finale del percorso dei Blaugrana. Mentre Spingi va dall'autore del gol Barboni, illumina con l'esterno per De Angelis, Palermi capisce tutto e va dal suo portiere Iovino. Il rilancio non è preciso però anche per l'ottimo pressing portato dalla Boreale.
E dunque rimessa laterale in zona offensiva per i viola. De Angelis, Barboni, ancora per De Angelis, Barboni cerca un cross diretto verso l'area di rigore. Morsella, Frisoni ricomincia da Palermi, sbaglia tutto però Roscioli regalando il pallone a Fratello Orsini che vede sul secondo palo Barboni. Ottima la chiusura di Palermi con Obeid che si impegna e riesce a tenere in campo il pallone. Boreale che rimane comunque lì con la linea alta in pressing. Franzi difende il pallone su Fazzi, si appoggia a Frisoni. Alza la testa, cambia gioco per Fondi. Il pallone non era precisissimo ma il 10 lo tiene in campo Obeid. Cross verso il secondo palo. Chiusura di testa di Castrucci. Del Tordello. Morsella ancora per Del Tordello. Il rimpallo favorisce la Boreale. Obeid svirgola con la mancino ma il pallone arriva comunque a Palermi che sale palla al piede. Fondi. Può puntare Fondi, un paio di finte, ancora Fondi, arriva al limite dell'area. Vince un rimpallo Fondi, va poi da Franzi. Chiusura in scivolata di un ottimo Lupaccini. Roscioli. Frisoni. Sullivan prepara il cross, lo effettua. Spingi libera di testa, dove c'è però Obeid che carica addirittura il sinistro. Diventa un assist per Franzi che si appoggia a Del Tordello. Si sposta il pallone il 7 ma viene poi triplicato e perde il pallone. Palermi di testa, spingi anche lui di testa, arriva ancora Palermi. Tiene in campo il pallone, Morsella si fa vedere a sinistra. Può puntare ancora sul lato sinistro dell'area. Morsella entra in area di rigore. Non è preciso però il cross basso dalle parti di Franzi. Allora Pasquali stoppa e difende il pallone. Viene messo giù. Netto qui il fallo di Frisoni che va però a lamentarsi con il direttore di gara. Trattenuta sulla maglia del numero 9 della Boreale. Boreale che spinge ancora sulla fascia sinistra con il solito Fratello Orsini. Arriva ancora al cross il numero 11, deviato in calcio d'angolo. È il primo calcio d'angolo del match per la Boreale. Cross verso il centro, ancora per Capitan Fazzi. Frisoni va al disimpegno, Franzi lotta con Spingi. Si trattengono i due, non c'è fallo. L'ultimo tocco è di Franzi e dunque la rimessa laterale è per la Boreale. Ottimo lavoro qui di Christian Spingi che è riuscito a vincere il duello fisico con Franzi. Barboni. Qui tenta il colpo di tacco. Poi bravissimo Lupaccini. Spingi ancora per Lupaccini. Allarga per Fratello Orsini a sinistra. Cerca il movimento di Fustenberg. Si era inserito il numero 8. Fustenberg che è il miglior marcatore della Boreale in questo torneo, questa Green Club League. 3 i centri per lui. Dall'altra parte in casa Vigor per Conti è Fondi, il miglior marcatore della Kermesse per i Blaugrana. 5 i gol per lui. Fratello Orsini, qui va al cross di Laurenzio, libera Lupaccini. Barboni per Pasquali, il destro a giro, gran parata di Iovino che non si fa sorprendere. Ottima l'azione in velocità, ancora Barboni, questa volta nelle vesti di assistman per Pasquali che apre il piattone ma trova sulla sua strada Antonio Iovino che respinge in fallo laterale. Barboni
Si fa sempre vedere il numero 10, qui va il cross ancora per Pasquali. Svetta Di Laurenzio e poi Frisoni prova a completare il disimpegno. Un battibecco poi tra Frisoni e Fratello Orsini. Dopo il contrasto tra i due arriva il direttore di gara a mettere ordine. Vediamo se arriverà un cartellino. Richiamo solo verbale per Frisoni e Fratello Orsini. Li richiama a sé ancora il signor Caputo di Roma 2. Parla ancora con il numero 6 della Vigor e il numero 11 della Boreale. Sembra tutto rientrato. Si ripartirà con il pallone, il possesso per la Vigor Perconti, con mister Losurdo che dalla panchina chiede ai suoi di salire. Di Laurenzio, la sventagliata dalle parti di Morsella e Franzi. Arriva l'anticipo di Lupaccini. Fin qui ottima la partita del numero 6. Per lui l'assist a Barboni e non solo, diversi palloni recuperati e altrettanti gestiti in mezzo al campo. Sullivan intanto va alla battuta per Morsella che prolunga, lo stesso Lupaccini recupera solo per un attimo il pallone, poi Del Tordello finisce giù ma non c'è fallo. Spingi può salire a destra dopo il cambio di gioco di Fusterberg, ma c'è Fondi a soffiargli il pallone. Obeid scambia proprio con Fondi, si muove anche Morsella ad esplorare il lato sinistro offensivo della Vigor. Fondi poi va al cambio di gioco dalla parte opposta per Sullivan che riceve dopo la linea di centrocampo, prova a far filtrare per Morsella tra le linee, deviazione in rimessa laterale quando siamo al 28esimo minuto del primo tempo. Il punteggio è di 1-0 per la Boreale grazie al gol di Barboni. Roscioli, Frisoni allarga per Sullivan, prova ancora a far filtrare, il pallone poi è di proprietà ora della Boreale, gestisce Pirritano. Barboni tra le linee prova ad allargare d'esterno, si spengono per un attimo le luci qui al Green Club, dunque l'arbitro è costretto ad interrompere la gara. Brevissimo problema tecnico con le luci che si sono immediatamente riaccese e si riparte dunque con il possesso per la Boreale. Il cross di Fratello Orsini non riesce, non può arrivare dalla parte opposta De Angelis. Sullivan. Franzi ancora a lottare, alla meglio questa volta Franzi scatena la sua velocità sull'out di destra, ancora Franzi, un paio di finte, arriva in zona cross, viene chiuso in calcio d'angolo. Buona però l'iniziativa di Franzi che prova a caricare i compagni. Sale a grandi falcate James Sullivan, pronto ad andare alla battuta del corner. Anche dall'altro lato in precedenza l'aveva battuto. Aveva battuto un calcio di punizione dall'out sinistro. Adesso va a battere questo corner, a rientrare il cross di Sullivan. Stacca Morsella sul primo palo. Brivido lungo la schiena per Costi e compagni, con Franzi che intanto mantiene vivo il possesso e va a guadagnarsi un altro corner. Arrivato allo stacco Morsella.
Da quest'altra parte ad incaricarsi della battuta è Obeid, con il mancino a uscire. Arriva il cross di Obeid, questa volta verso il secondo palo, stacco di Di Laurenzio, gran parata di Costi. Morsella ricomincia proprio da Obeid, la scivolata di De Angelis. Grande occasione qui per la Vigor per Conti, con Di Laurenzio che ha staccato più in alto di tutti. Gran risposta di Costi. Obeid, Morsella prolunga per Franzi, pallone che arriva del Tordello. Tiro leggermente deviato che poi si spegne tra le braccia di Costi. Costi che è stato gran protagonista sul colpo di testa di Di Laurenzio in terzo tempo. È arrivato allo stacco imperioso il centrale della Vigor. Ottima la risposta però dell'estremo difensore viola. Sullivan. Serve Morsella tra le linee, scivolata di Lupaccini. Poteva starci il fallo qui, ma tutto regolare secondo il direttore di gara. Allora Fustenberg, qui il fallo c'è, anche abbastanza netto. Ai danni di Fustenberg, come dicevamo in precedenza, 3 i gol segnati in questa Green Club League per il centrocampista della Boreale, che qui rimane a terra dopo il duro contrasto. Fallo commesso da Morsella nel duello tra numeri 8. Si rialza un po' zoppicante, ma può continuare senza problemi e va a ricevere il pallone. Sbaglia però ad allargare dalle parti di Fratello Orsini. Voleva il pallone sui piedi il numero 11, l'aveva cercato invece in profondità qui Fustenberg. Sullivan per Del Tordello, ancora per Sullivan. Lupaccini sente l'arrivo di Franzi e si appoggia a Spingi. Castrucci, Fratello Orsini al cross per Pasquali, anticipa Palermi e poi Roscioli. Lancia lungo per Franzi, anticipato, pallone che rimane lì. C'è Morsella a lottare con Castrucci. Ancora Lupaccini a gestire. Numero qui di Pirritano. Si libera di Del Tordello, però poi vanifica quanto di buono fatto, sbagliando il cambio di gioco a sinistra. Si fa vedere Frisoni che scambia con Sullivan. Ancora i due a duettare. Sullivan se ne va in velocità. Franzi si abbassa a ricevere il pallone, lo difende, lo cede ancora a James Sullivan. Prova a penetrare Sullivan, poi c'è Lupaccini che si mette davanti col corpo, gli soffia il pallone e si prende anche un calcio di punizione. Fustenberg per Fratello Orsini. Barboni col mancino a cambiare gioco per De Angelis. La palla è buona, De Angelis la controlla, cerca il cross. Obeid la devia in corner. Ancora la bella giocata di Barboni, numero 10 della Boreale, che fin qui sta decidendo il match con il tocco sotto arrivato al 17esimo di questo primo tempo. Va proprio lui a battere il corner verso il centro dell'area di rigore, dove arriva l'uscita sicura di Iovino. Anticipo ancora una volta di Spingi su Franzi. Mentre Obeid va a prendersi il pallone per andare alla battuta della rimessa. Palermi. Di Laurenzio. C'è Sullivan a destra, lo cerca Di Laurenzio. Morsella col corpo, va via. Serve Franzi, il taglio del numero 9. Gran movimento di Franzi, ma partito con un pizzico di ritardo. Arriva la segnalazione di fuorigioco. Sull'incrocio era davanti il numero 9 della Vigor. Era arrivata comunque la
parata di Costi in uscita, mentre qui De Angelis proprio sotto la nostra postazione va a lottare con Obeid. Il pallone è uscito secondo l'assistente ed è dunque rimessa per Obeid. Ancora Lupaccini a capire tutto, cerca il numero in mezzo a due, Veronica del numero 6 che subisce fallo. Pronto a battere Spingi, si fa vedere Barboni, seguito però in questo caso da Roscioli. Allora Spingi va alla soluzione lunga dalla parte opposta, dove c'è però Sullivan a chiudere. Lupaccini in scivolata, anticipa Franzi e ricomincia da Fazzi. Pirritano, altra buona giocata in mezzo al campo. Allora Barboni può andare a puntare, allarga per De Angelis, lato destro dell'area. De Angelis punta a Obeid, va sul fondo, si ferma ancora De Angelis, attende l'arrivo dei compagni a supporto, poi va ancora a cercare il fondo, cross deviato e calcio d'angolo guadagnato da Brando De Angelis. Iniziativa insistita del numero 7. Chiama lo schema Barboni, che andrà a rientrare con il mancino. Arriva ora il cross di Barboni, cercare sempre Fazzi, ancora una volta fa buona guardia la difesa della Vigor. La conclusione dalla lunga distanza del solito Lupaccini, che viene bloccata da Iovino. Tentato la soluzione personale qui il centrocampista in maglia numero 6 del Tordello, Frisoni. Obeid taglia dentro al campo, serve Morsella, un paio di rimpalli, ancora Morsella, penetra, palla al piede. L'ennesimo rimpallo favorisce Fondi, che si appoggia a Obeid. Lo scambio tra i due, la finta di Fondi dentro per Franzi, prova ad arrivare in estirada, per un soffio non trova la deviazione il bomber della Vigor Perconti. E allora pallone che termina tra le braccia ancora di Costi. Va a cercare Barboni, Obeid lo anticipa di testa, Pasquali anche lui di testa. Di Laurenzio alleggerisce per Frisoni, che va da Sullivan. Iovino. Arriva il lancio lungo, sempre a cercare Franzi. E c'è sempre Lupaccini. Frisoni del Tordello. Morsella, ancora per Frisoni, ha spazio per salire Obeid. Allarga ancora per Fondi, 1 contro 1. Si accentra Fondi e si appoggia a Roscioli, il destro di Roscioli. La Boreale si chiude bene, la Vigor prova dunque ad esplorare la soluzione del tiro da fuori. Ci prova qui per la seconda volta in questa finale Roscioli, ancora una volta non trova fortuna e il suo tiro si spegne alto sopra la traversa della porta difesa da Costi. Siamo al 39esimo minuto di questa prima frazione di gioco. Sul rilancio di Costi si guadagna una rimessa laterale in zona offensiva la Boreale, con Fustenberg che allora può gestire il pallone. Pressing di Del Tordello, che va ad attaccare anche Castrucci. Il rimpallo però favorisce la Boreale. Nuova rimessa sempre a sinistra per i ragazzi di Losurdo. Pasquali col tacco per Fratello Orsini, la velocità ancora di Fratello Orsini, se ne va, mette dietro per Barboni, anticipato, ma c'è Fustenberg che va al tiro, ribattuto. Qui potenziale occasione ghiotta per la Boreale, che rimane però in zona offensiva. Il pallone dentro per Pasquali, l'uscita di Iovino.
Qui ancora una volta impressionante la velocità di Fratello Orsini, che ha scelto di non andare alla conclusione, ha tentato il pallone a rimorchio per Barboni, aveva capito tutto, però la difesa della Vigor. Obeid, scavetto per Franzi, Fazzi libera, ancora Obeid di testa, Morsella vince il duello con Lupaccini, Franzi calcia col sinistro. Buona qui la conclusione di Franzi. Si è girato bene in un fazzoletto, ha calciato col sinistro. Pallone fuori non di molto. Sta scaldando il mancino Franzi. Di Laurenzio di testa per Frisoni. Morsella allarga per Del Tordello. Ancora Frisoni. Chiede calma ai compagni. E allora Palermi a gestire. Obeid col destro di prima intenzione va da Franzi. Fazzi lo anticipa di testa. Poi Fustenberg anticipa Morsella. De Angelis. Fustenberg, il disimpegno in bello stile della Boreale con Pirritano. E Spingi che poi va al rilancio sul pressing blaugrana. Frisoni. Del Tordello in scivolata, gli sradica il pallone Castrucci. Fratello Orsini va al rilancio per Pasquali. Di Laurenzio gli ruba il pallone. Ottimo il lancio poi per Del Tordello, ma la scivolata di Fazzi è precisissima. Allora Fustenberg, ancora duello tra numeri 8 con Morsella, sbuca anche Del Tordello. Prova il filtrante, rimpallo che fa terminare il pallone in calcio d'angolo. Una fase un po' confusionaria qui. Un paio di rimpalli in quella che è stata una fase un po' confusionaria del match. Alla fine il pallone, come dicevamo in precedenza, è terminato in corner per Sullivan che va alla battuta e sbuca in mischia ancora la testa di Capitan Fazzi a liberare. Frisoni allarga per Sullivan, pallone irraggiungibile per il terzino in maglia numero 2. Siamo al 43esimo minuto del primo tempo. Castrucci si assicura del punto di battuta e va poi alla rimessa. Sbuca ancora Di Laurenzio a riconquistare il pallone per la sua Vigor Perconti, con Iovino che allarga a sinistra per Obeid, finta il passaggio a fondi, va da solo, serve tra le linee Morsella che si appoggia a Frisoni. Guarda il movimento dei compagni e sventaglia per Del Tordello, il cross del 7 deviato. Ancora rimessa laterale per la Vigor Perconti. Sullivan alla battuta. Morsella mette il fisico, crossa per Franzi. Scivola anche qui il numero 9, non riesce a deviare in maniera convinta verso la porta difesa da Costi. E non ci sono problemi per il portiere viola a controllare. Obeid a duello con Barboni, bravissimo il numero 3. Frisoni ha un po' di spazio per salire palla al piede, ancora Frisoni. Sbaglia però il passaggio. E un onnipresente Lupaccini va a riconquistare il pallone. Barboni d'esterno per il movimento di Pirritano. Duello con l'altro numero 4 Palermi. Finisce a terra Palermi, che è stato però bravissimo a difendere il pallone, a difendere la rimessa dal fondo,
mentre il signor Caputo di Roma 2 segnala un minuto di recupero. Sullivan anticipa Pasquali, lancia per Morsella che non riesce ad addomesticare col petto. E poi Castrucci a guadagnarsi un preziosissimo calcio di punizione. Per far passare qualche secondo quando ci avviciniamo sempre di più al duplice fischio. Arriva forse il primo errore della partita di Lupaccini. Sullivan, Morsella, prolunga di testa sempre dalle parti di Franzi. Lupaccini rimedia all'errore precedente, rinviando poi il pallone arriva a Barboni. Ed è qui che arriva il duplice fischio del direttore di gara. Squadre che rientrano negli spogliatoi sul punteggio di 1-0 per la Boreale. Gol firmato da Barboni al 17esimo del primo tempo. Noi ci salutiamo per qualche minuto e poi ci ritroveremo tra pochissimo per il secondo tempo.
Ben ritrovati dal Green Club, dove è tutto pronto per il secondo tempo della finale della Green Club League tra Vigor Perconti e Boreale. Un ben ritrovati da Alessandro Cucchiella. Il punteggio, lo ricordiamo, è di 1-0 per la Boreale, gol firmato Barboni al 17esimo del primo tempo, scavetto del numero 10 in uscita su Iovino, sull'assist di Lupaccini. Mentre arriva il primo cambio del match in questo intervallo, sostituzione tra le fila della Vigor Perconti, esce da Piano Roscioli, con il numero 11 al suo posto entra Ivan Gariani con il 16. È la Boreale a muovere il primo pallone della ripresa con il lancio immediato in profondità per Fratello Orsini, chiuso da Sullivan. Combatte però il numero 11, si va a riprendere il pallone Fustenberg proprio per Fratello Orsini. La chiusura di Del Tordello, pallone però pallone è uscito, rimessa laterale dunque per la Boreale. Pasquali, sponda per Fustenberg, Di Laurenzio poi rinvia dalle parti di Franzi, anticipato da Spinge, rimasto a terra Di Laurenzio sul contrasto precedente. Quando è andato al rinvio è andato anche a contrasto con Pasquali. Diciamo un solo cambio, dunque Vigor Perconti che ora si schiera con Iovino, Sullivan, Obeid, Palermi, Di Laurenzio, Frisoni, Del Tordello, Morsella, Franzi, Fondi e Gariani, che ha preso appunto il posto di Roscioli. Stessi 11 invece per Mister Losurdo e Boreale, che dunque è in campo con Costi, Spingi, Castrucci, Pirritano, Fazzi, Lupaccini, De Angelis, Fustenberg, Pasquali, Barboni e Fratello Orsini. Punteggio di 1-0. Gol che sta decidendo fin qui la finale di Barboni. Proprio Barboni viene cercato ora in area di rigore. Di Laurenzio, che si è ripreso, va alla chiusura e serve Morsella. Frisoni per Franzi, sponda per Morsella, di prima per Fondi a sinistra, il cross di Fondi proprio per l'inserimento di Morsella. Il pallone un po' lungo, non riesce ad arrivare il numero 8 e Costi blocca in uscita bassa. Pasquali, regolare la chiusura di Laurenzio, poi Gariani va a toccare il primo pallone della sua partita e lo fa benissimo allargando per Fondi. Accende il motore il 10, ancora Fondi, il sinistro, con una occlusione che non impensierisce Costi. Ci ha provato qui il miglior marcatore della Vigor in questo torneo, come abbiamo già detto nel primo tempo. 5 i gol segnati. Era secondo in classifica marcatori, alle spalle di Leoni della Spes Montesacro, con 6 gol che sono diventati 7 dopo quello segnato nella finale, terzo e quarto posto. Dunque servirebbe una doppietta a Fondi per raggiungere il centrocampista della Spessa, al momento in testa alla classifica marcatori. Morsella, Gariani, ancora per Morsella, si va da Franzi, prova a girarsi, triplicato Franzi, mette il corpo, poi arriva Barboni, Pasquali, Pirritano, Fratello Orsini dentro per il movimento di Pasquali. Chiusura di Palermi, arriva anche una segnalazione di fuorigioco. Frisoni, Obeid, sale palla al piede sulla sua per Fondi, si allunga il pallone Fondi
prova il cross, chiuso da Spingi in corner. Intanto abbiamo con il gol di Barboni aggiornato ancora il dato delle reti segnate in questa Green Club League, 142, con la media gol che supera i 4,5 a partita. Pallone dentro, Costi allunga in uscita e arriva poi a completare il disimpegno Castrucci. Fondi, Obeid, c'è Sullivan rimasto a sinistra dopo la battuta della corner, viene chiuso però da De Angelis. Del Tordello prova la conclusione, viene fuori male il sinistro del numero 7 classe 2010 Pasquali. Punta Frisoni, si ferma poi attendendo il sostegno dei compagni, lo trova in Fustenberg. Fratello Orsini, Pasquali ancora per Fratello Orsini, in velocità il numero 11, bravissimo del Tordello in ripiegamento. Frisoni sbaglia il passaggio per Fondi, De Angelis sbaglia a sua volta e allora Di Laurenzio può gestire Obeid. Il filtrante non era facile qui per Morsella, pallone fuori misura del numero 3. Costi, sbagliato il rinvio. Di Laurenzio allora può controllare e allargare per Sullivan quando abbiamo da poco superato il 6° minuto della ripresa. Gariani qui esagera con l'azione personale, allora Fustenberg cerca in profondità Pasquali, l'idea c'era, un po' meno l'esecuzione e allora pallone che termina tra le braccia di Iovino. Fazzi anticipa netto Franzi. Ancora il duello tra i due. Gran partita fin qui del capitano della Boreale. Sicuramente non un cliente facile da gestire Franzi. Qui Fratello Orsini, a proposito di duelli, si rinnova quello con Sullivan. Lottano i due sulla linea di fondo. Ad uscirne vincitore questa volta è Sullivan. L'ultimo tocco, secondo la terna arbitrale, è di Fratello Orsini alla rimessa. Di conseguenza è a favore della Vigor Perconti. Sullivan spreca tutto qui del Tordello, non si sono intesi qui a destra Sullivan e appunto del Tordello. La rimessa diventa per la Boreale. Pasquali prova la sponda, libera la difesa del Tordello, questa volta guida l'azione offensiva della Vigor con Frisoni che allarga per Obeid, sale il terzino ex Tor Tre Teste, punta Capitan Fondi, si libera del primo avversario, va al sinistro Fondi, pallone che attraversa tutta l'area di rigore, un tiro cross velenoso del numero 10, dal nulla ha scaricato il mancino. Pallone ha attraversato tutta l'area di rigore, era un po' a metà fra un tiro e un cross qui del Tordello, prova ad andare via in mezzo a due, non ci riesce. Fustenberg, Di Laurenzio, altra buona chiusura del 5 che poi si appoggia al compagno di reparto Palermi. Fondi, Gariani aveva visto l'inserimento di Obed, l'ha cercato con il sinistro, poi gioco di prestigio di Fondi, si sta accendendo il numero 10, Gariani. A sinistra c'è Obeid, Gariani va dentro da Morsella, Morsella va al sinistro, tutto vano però perché
c'era stato fallo segnalato dal direttore di gara Caputo di Roma 2. Arriva anche il primo cambio tra le fila della Boreale, seconda sostituzione della partita dopo quella effettuata all'intervallo dalla Vigor con Gariani che ha preso il posto di Roscioli. Qui è De Angelis a lasciare il campo per la Boreale. Al suo posto entra con il 17 Luca Florimonte. Un cambio per parte, esce uno stremato Brando De Angelis, al suo posto entra Luca Florimonte. Tanta corsa per il 7 che ha dato una mano sia in fase offensiva che difensiva. E lascia il campo, sostituito da Florimonte. Di Laurenzio ancora a giganteggiare di testa. Franzi bravo a proteggere il pallone, ad allargarlo a sinistra per la salita di Obeid. Libera il mancino Obeid, pallone che sibila di pochissimo al lato, alla sinistra della porta, difesa da Acosti. Mentre a livello tattico non cambia nulla per la Boreale. Con il cambio esce un esterno destro, ne entra un altro, dunque a livello tattico tutto uguale a prima. Gariani qui se ne va in mezzo al campo, cerca poi il filtrante per il movimento a destra di Del Tordello. Ottima l'idea, il pallone è un po' troppo lungo però, ed diventa dunque irraggiungibile per Del Tordello, unico classe 2010 in campo. C'è Tassone in panchina per la Vigor, così come Daltorio, secondo portiere della Boreale, anche lui classe 2010. Duello qui proprio tra Del Tordello e Castrucci. Frisoni allarga poi per Morsella che questa volta si fa vedere a destra, non si intende però con Fondi, il pallone è troppo lungo ma c'è Obeid che sbuca dall'altra parte, controlla a seguire, crossa bene per Franzi, Fazzi libera, Del Tordello calcia e libera ancora la difesa. Tenta il contropiede allora la Boreale con Pasquali per il movimento di Pirritano, di Laurenzio, di mestiere, recupera il pallone, Gariani a spazio e allarga per Fondi, ennesima sovrapposizione di Obeid, lo vede e lo serve il numero 10, ancora Obeid, a campo Frisoni che allarga per Sullivan, si ricomincia da Di Laurenzio, Vigor tutta nella metà campo della Boreale. Fondi controlla a seguire, il filtrante per Franzi, ancora Fondi, prova il tiro deviato da Fazzi. Altra chiusura, l'ennesima della gara del capitano della Boreale. Sullivan va ad incaricarsi ancora una volta della battuta, questa volta a rientrare con il suo destro. Ecco il cross per Morsella che prova a prolungare, chiedono un tocco di mano i giocatori della Vigor, ma c'è Di Laurenzio ad alimentare l'azione, prova il tiro, una soluzione complicatissima, parte forte ma impreciso il destro del numero 5. Arriva il secondo cambio per la Boreale, esce Fustenberg e al suo posto entra Clementi. Al 13° minuto di questa ripresa arriva dunque il secondo cambio della Boreale, il terzo del match, ne aveva effettuato uno la Vigor
ad inizio secondo tempo. Qui si arrabbia un po' Spingi, arriva qualche rimprovero anche dalla panchina da parte di Losurdo e del suo staff per la gestione non proprio ottima del possesso qui dei suoi ragazzi. Obeid va al cross verso Del Tordello sul secondo palo, ricacciato via ma Di Laurenzio alimenta l'azione con un lancio lungo per Morsella, prolunga di testa dalle parti però di Costi, che può controllare e fa ripartire l'azione con Pirritano, attaccato da Morsella, non si fa intimorire, si appoggia a Lupaccini che allarga per Florimonte, un pizzico lungo qui il pallone del numero 6 per il neo entrato esterno viola. E allora Palermi porta palla con il mancino, rischia un po', Pasquali glielo soffia, spazio allora Barboni, prova il sinistro, Barboni, il pallone che si abbassa all'ultimo e sibila di pochissimo alto sopra la traversa. Ha provato ancora a deliziare con il suo mancino il fantasista della Boreale Di Laurenzio, qui con personalità, addirittura in dribbling all'interno della propria area di rigore. Poi fallo netto di Castrucci in pressing su Del Tordello. Pronto il secondo cambio tra le fila della Vigor, è pronto a entrare Leonardo Tassone con la maglia numero 15. Entra Tassone, anche lui classe 2010. Esce Palermi. Tassone che siamo abituati a vedere da centrocampista, c'è schierato come difensore centrale al posto di Palermi, al fianco di Di Laurenzio. Almeno in questi primi istanti sembra essersi posizionato al centro della difesa. Qui arriva il cartellino rosso ai danni di Morsella. Gesto di stizza del numero 8 della Vigor Perconti nei confronti del capitano della Boreale Fazzi. Ha visto tutto il direttore di gara Caputo di Roma 2 e ha scelto di estrarre il cartellino rosso ai danni del centrocampista offensivo della Vigor. Piove sul bagnato per i Blaugrana, che al 17° minuto rimangono in inferiorità numerica per il rosso a Morsella. Sarà ancora più difficile ora il tentativo di rimonta per la Vigor con l'uomo in meno. Gariani intanto però allarga per Obeid. Frisoni, Del Tordello, Pasquali addirittura arriva in ripiegamento difensivo. Fallo commesso dalla Boreale qui con Clementi. Frisoni allarga subito per Obeid. Gli soffia momentaneamente il pallone Barboni. Di Laurenzio. Obeid. Si accentra. Di Laurenzio prova
a far valere la sua fisicità, allarga per Sullivan, fallo ma dà il vantaggio il direttore di gara con il destro tentato da James. Sullivan bloccato a terra senza troppi problemi da Costi. Rilancio lunghissimo di Costi che arriva addirittura dalle parti di Iovino, da portiere a portiere, poi Tassone allarga per Obeid, Vigor che non rinuncia ad attaccare nonostante l'uomo in meno per l'espulsione di poco fa di Morsella. Gariani pressato con fallo, in questo caso da Barboni, che in questo secondo tempo si sta sacrificando tanto anche in fase di ripiegamento. Tassone allarga per Obeid, il cross verso Del Tordello, il pallone passa, non riesce a controllarlo il numero 7. Si era trovato praticamente tutto solo a 2 passi dal portiere, non era facile, forse anche un po' sorpreso dal pallone che era passato. Qui sbaglia Lupaccini, uno dei pochi errori della sua partita, va anche a commettere fallo poi il numero 6 ai danni di Del Tordello. Usa troppo le mani Lupaccini in questa occasione e regala una punizione insidiosa alla Vigor Perconti. Sullivan si era portato sul pallone, poi lascia l'incombenza a Leonardo Tassone, entrato pochi minuti fa. La posizione è sicuramente insidiosa per andare al tiro, per andare anche al tiro, ancora di più per un cross verso il centro dell'area di rigore dove c'è Di Laurenzio, c'è Franzi, c'è Del Tordello. Tassone va verso il secondo palo, il pallone passa proprio Di Laurenzio, stacca di testa. Chiedevano una deviazione i ragazzi della Vigor Perconti, in particolar modo proprio il protagonista del colpo di testa, Federico Di Laurenzio. Non c'è stata questa deviazione secondo l'arbitro e dunque possesso boreale con Barboni che prova a tornare ad illuminare col suo sinistro con il cambio di gioco per Fratello Orsini che attende il sostegno dei compagni. Si rinnova il duello con Sullivan, alla meglio il 2 della Vigor che rimane però a terra, subito un colpo forse qui da Fratello Orsini. Arriva infatti il fallo fischiato dal direttore di gara e Di Laurenzio batte veloce appena il suo compagno Sullivan si è rialzato per Tassone che allarga da Obeid, sale Obeid, Fondi prova il numero, finisce giù, fallo e giallo per Spingi. Arriva il cartellino giallo dunque per il numero 2 della Boreale. Noi siamo quasi al 23esimo minuto di questo secondo tempo, punteggio sempre di 1-0 per la Boreale. Decide Barboni fin qui con il delizioso tocco sotto del 17esimo del primo tempo. Obeid qui a pescare i compagni sul secondo palo, chiude la difesa viola e rimessa laterale in zona offensiva per Sullivan. Frisoni protegge palla, va sul fondo e si guadagna un calcio d'angolo. Queste situazioni di palla inattiva possono essere importantissime per la Vigor Perconti che, lo ricordiamo, è in 10 uomini dal 17esimo di questo secondo tempo per l'espulsione di Morsella. Tassone dentro sul primo palo, ancora Tassone ripropone il cross verso questa volta il secondo palo. Gariani
riceve quasi sulla bandierina opposta, prova il dribbling, ancora Gariani, arriva anche Di Laurenzio, il rimpallo poi favorisce Lupaccini che serve Barboni, a spazio il 10, ne ha ancora per andare, tiene troppo palla però. E allora Di Laurenzio, finta di corpo per il numero 5, si allunga troppo il pallone, ma comunque guadagna un'ottima rimessa con le mani, mentre mister Losurdo chiama un altro cambio. Siamo quasi al 25esimo del secondo tempo. Arriva il cambio con mister Losurdo che corre subito ai ripari, sostituendo Spingi, ammonito poco fa. Al suo posto entra Cosentini con il numero 15. Non ha voluto rischiare il tecnico della Boreale. Il numero 2 Spingi aveva un giallo pendente sulla sua testa e sicuramente Fondi non è un bel cliente da gestire. E dunque cambio con l'ingresso di Cosentini che va a posizionarsi lì sull'out di destra della difesa viola. Obeid di testa, arriva poi Frisoni, si combatte in mezzo al campo, Gariani proprio per Fondi che punta Cosentini, 1 contro 1, Fondi al cross verso il secondo palo dove non ci sono però compagni. Allora Castrucci sul pressing di Del Tordello va da Fratello Orsini che sbaglia il passaggio, altro rimpallo e rimessa per la Vigor Perconti. Sullivan, Del Tordello al cross, arriva Obeid dalla parte opposta, il gran sinistro, salvataggio provvidenziale di Fazzi, ci riprova Obeid, deviazione in calcio d'angolo, salvataggio miracoloso di Capitan Fazzi, vale praticamente come un gol questo salvataggio del centrale difensivo della Boreale. Chiedevano un fallo di mano i giocatori della Vigor, violentissimo il sinistro di Obeid, qui intanto dalla bandierina va Tassone, pallone messo fuori, Frisoni prova il tiro altissimo sopra la traversa. Dicevamo chiedevano un fallo di mano i ragazzi della Vigor Perconti. Salvataggio sulla linea pazzesco di Fazzi, come dicevamo in precedenza tra i migliori di questa finale, lo diventa ancora di più con questa giocata che vale praticamente come un gol sul sinistro potentissimo di Obeid. Intanto arriva una nuova sostituzione per la Boreale, esce Pasquali. Lascia il campo il numero 9. Buona la sua partita, ha difeso tanti palloni. Al suo posto entra Colacchi con il 18. Quando mancano poco meno di 20 minuti al 90esimo, più ovviamente l'eventuale recupero. Qui Barboni per Fratello Orsini, durissimo l'intervento in netto ritardo di Sullivan. Arriva il secondo cartellino rosso di questa finale, rosso diretto per Sullivan, e Vigor Perconti che rimane addirittura in 9 uomini. Espulsione per James Sullivan. Intervento sicuramente duro in ritardo del terzino della Vigor Perconti. Rimane a terra dolorante
Fratello Orsini. Seconda espulsione in questo secondo tempo, dunque ai danni della Vigor Perconti, che stava continuando comunque a spingere nonostante l'uomo in meno. Era andata vicinissima al pareggio poco fa con il sinistro da fuori di Obeid, su cui è stato provvidenziale Capitan Fazzi per la Boreale a salvare sulla linea. E adesso però dovrà giocare questi ultimi 16 minuti più recupero addirittura in 9 uomini, perché dopo Morsella è stato appena espulso Sullivan. Non ce la fa intanto Fratello Orsini, proprio per la botta subita dopo l'intervento di Sullivan. Al suo posto entra Simone Biancacci. Doppia superiorità numerica dunque per la Boreale, che dovrà difendere il minimo vantaggio o magari provare anche ad incrementarlo in questo ultimo quarto d'ora più recupero. Lupaccini, Barboni, anche Franzi va in pressing, poi Gariani, Tassone, Di Laurenzio, Frisoni, Obeid, Fondi, Gariani cambia gioco, non si intende però con Del Tordello. Aveva tagliato verso l'interno il numero 7, la palla verso l'esterno invece da parte di Gariani. Del Tordello va a recuperare però il pallone, lo cede a Frisoni, al suo fianco c'è Gariani, a sinistra ha cercato Capitan Fondi, arriva come un treno Obeid, ancora in sovrapposizione, si allunga il pallone, cerca il cross deviato, sarà probabilmente calcio d'angolo per la Vigor Perconti. Ottavo tiro dalla bandierina che verrà battuto da Tassone. Vigor con due uomini in meno, ma totalmente a trazione anteriore per cercare il pari. Qui Tassone verso il secondo palo, il pallone arriva a Franzi che si appoggia a Di Laurenzio, il destro deviato da Obeid, probabilmente no, da un difensore della Boreale, perché c'è nuovo corner per la Vigor Perconti. Anzi no, inizialmente sembrava aver segnalato calcio d'angolo, invece è rimessa dal fondo. Abbiamo visto bene, sembrava essere stato Obeid a deviare il pallone. Vigor Perconti che continua ad andare comunque a caccia del pareggio. È schierata con 3 difensori, 2 centrocampisti e i 3 davanti. Non ha cambiato nulla tatticamente mister Fabi. Ovviamente Vigor vuole comunque spingere, c'è poco da difendere, c'è da cercare il pareggio con la Boreale, che però non sta rischiando praticamente nulla fin qui, se non prima su Obeid con il salvataggio di Fazzi. Qui il numero tentato in area di rigore da Colacchi, il pallone arriva poi ancora a Barboni, prova a farla girare con il mancino, pallone che forse dà un bacino anche al palo. Ci ha provato qui ancora il 10, sinistro a giro dal limite dell'area. Obeid continua a spingere sulla sinistra, Fondi lancia proprio per Obeid, chiusura di Lupaccini in 2 tempi, poi Fondi gli soffia il pallone, viene messo giù e arriva il cartellino giallo anche per Lupaccini.
stato molto bravo qui Fondi a riprendersi il pallone e a subire questo fallo da parte dei Lupaccini, anche ammonito. Punizione pericolosa per la Vigor Perconti in doppia inferiorità numerica. Queste palle inattive possono essere importanti. Obeid sceglie di muoverla però per Di Laurenzio, che pensa per un attimo al tiro, poi ricomincia da Tassone. Arriva ora il cross ribattuto da Clementi. Fondi per Obeid, ancora per Fondi. Finta di corpo sul pressing di Clementi. Barboni però capisce tutto, gli soffia il pallone, vede il portiere fuori, prova il tiro. Barboni e sfiora il gol dell'anno. Qui il numero 10 della Boreale ha tentato la conclusione da poco più avanti del centrocampo. Sembrava diretta in porta, invece è terminata fuori davvero di un soffio. Seconda occasione però in rapida successione per Barboni, colui che sta decidendo il match grazie al gol realizzato al 17° del primo tempo. Prepara un cambio intanto mister Losurdo tra le fila della Boreale. Cambio che arriva adesso. C'è un problemino fisico per l'assistente Cardellini di Roma 2, problema al polpaccio. Rimane momentaneamente a terra il primo assistente. Mentre, come dicevamo, la Boreale stava preparando il suo sesto cambio. Sembra che non ce la faccia a proseguire l'assistente Cardellini di Roma 2. Problema al polpaccio per lui, speriamo non sia nulla di grave. Non ce la fa a proseguire, dunque arriva la decisione da parte del signor Caputo di Roma 2. Si proseguirà solo con l'arbitro, con il direttore di gara e gli assistenti che saranno di parte, come siamo abituati a vedere nelle gare di regular season del settore giovanile.
Dunque dopo qualche minuto perso si ripartirà con senza assistenti, come dicevamo in precedenza, e arriva intanto il cambio che stava preparando la Boreale di cui parlavamo in precedenza. Esce Gianmarco Castrucci con il numero 3, entra Flavio Marcello Maglione con il numero 13 al suo posto, sesto cambio per la Boreale. Gioco che è pronto a riprendere con possesso per la Vigor Perconti quando siamo al 40° minuto di questo secondo tempo. Ci aspettiamo però un recupero corposo per via delle sostituzioni, le 2 espulsioni e l'infortunio occorso all'assistente Cardellini di Roma 2. Intanto qui è stato chiuso Colacchi, che aveva provato l'azione personale. Frisoni controlla nel cerchio di centrocampo, fa salire Di Laurenzio, si torna da Frisoni, c'è Obeid che sale come sempre a sinistra, ancora più largo Fondi, Obeid va dentro da Franzi a combattere, si sposta il pallone, calcia, trova il muro viola a ribattere, poi Frisoni Fondi, il cross per Franzi, ancora Fazzi a metterci la testa, allora può provare il contropiede in campo aperto la Boreale con Biancacci dall'altra parte per Barboni, punta Barboni, si porta il pallone sul sinistro, torna da Biancacci, il sinistro di Biancacci, risponde presente Iovino, spreca la chance in contropiede la Boreale. Obeid messo giù, arriva un altro cartellino giallo, questa volta ai danni della Boreale, ammonito Colacchi. Cartellino giallo per Colacchi con Obeid che si rialza dopo aver accusato qualche problemino di crampi anche lui. Lo stesso discorso vale per Barboni che era rimasto a terra dolorante. Di Laurenzio, Del Tordello, torna da Di Laurenzio. Obeid può caricare ancora il sinistro, deviato. Costi controlla poi con i piedi. Lascia il campo il grande protagonista di questa finale, colui che sta decidendo finora l'ultimo atto, Barboni. Non ce la fa, aveva chiesto il cambio già prima. Esce per far posto a Mattia Piccione con il numero 14. Si gioca con Pirritano, Maglione, Piccione tocca il primo pallone della sua partita, prova l'azione personale, viene poi raddoppiato con Gariani che riconquista il pallone. Franzi, Lupaccini, si va a destra con Biancacci che rientra sul mancino, si appoggia a Pirritano. Clementi, ancora il 16 a ricevere da Piccione. Clementi ricomincia da Maglione, di nuovo Clementi,
porta palla il 16, poi si ferma e cede a Pirritano. Lupaccini si è allargato a destra, Cosentini, Fazzi, ancora per Cosentini, Biancacci, allarga a destra, rimane a terra intanto Obeid, crampi anche per il numero 3. Arriva la sostituzione con Obeid che è uscito dall'altra parte del campo, al suo posto Manuel Alosi con il numero 13. Mentre siamo appena entrati nel 45esimo minuto, saranno 6 i minuti di recupero. Quindi si andrà avanti fino al 51esimo, 6 minuti che partono da ora. Colacchi viene chiuso, poi Clementi stacca di testa con troppa vigoria e commette fallo ai danni di Di Laurenzio, che rimane per un attimo a terra dolorante, poi si rialza il numero 5, cenno di intesa con Clementi. Alosi allarga per Fondi, si accentra e serve del tordello Di Laurenzio al cross verso il secondo palo, il pallone sbuca dalle parti di Fondi, il sombrero poi finisce giù il 10, ma non c'è fallo. Tassone ripropone, ma Florimonte riconquista il pallone, va a servire in profondità a Biancacci, 1 contro 1 con Frisoni che gli soffia il pallone, ancora a duello i due. Frisoni ne esce vincitore, si appoggia a Iovino. Alosi porta su il pallone, lo allarga a sinistra per Fondi che ancora una volta prova a spezzare il raddoppio. Viene chiuso ma si guadagna rimessa laterale. Tassone proprio per Frisoni nel cerchio di centrocampo. Alosi, Fondi, questa volta spezza bene il raddoppio, pallone in profondità per il taglio di Franzi. Si era liberato il numero 9, il pallone è un po' lungo però era irraggiungibile per lui. Costi allora può andare alla rimessa dal fondo, rilancio subito dalle parti di Colacchi, sbaglia il controllo e si fa soffiare il pallone da Gariani. Fa buona guardia a Cosentini, ma Vigor che vuole chiudere all'attacco. Alosi, vediamo se andrà alla rimessa lunga, cerca il movimento di Di Laurenzio e c'è fallo di mano commesso in area di rigore da parte di Pirritano. Sfortunato qui il numero 4, pallone che finisce sul braccio ed è calcio di rigore a favore della Vigor Perconti. Fallo di mano commesso da Pirritano che è andato a stoppare il pallone all'interno dell'area di rigore. È andato allo stop, il pallone è carambolato poi sul braccio largo e dunque il signor Caputo di Roma 2 che ha indicato subito il dischetto. C'è Di Laurenzio che si presenta sul punto di battuta
Va Di Laurenzio! Federico Di Laurenzio, il pareggio della Vigor per Conti. Costi aveva intuito ma ha calciato forte il difensore centrale della Vigor per Conti. Ed è 1-1 quando siamo praticamente agli sgoccioli di questa finale. Glaciale dal dischetto Di Laurenzio al 49esimo minuto, al quarto di recupero. Rigore forte e preciso di Laurenzio. Costi intuisce ma non basta. Dunque 1-1. Clementi, proprio Di Laurenzio va a chiudere e allarga per Fondi. Il cross di Fondi dalle parti di Franzi. Fazzi chiude Florimonte, va a lottare, fallo commesso però proprio dal 17 della Boreale. Allora Alosi batte veloce, Di Laurenzio servito da Tassone. Attenzione che rischia qui Di Laurenzio, poi rimedia al suo stesso errore, allarga per Del Tordello. Di Laurenzio cambia gioco dalle parti di Fondi, sempre larghissimo a sinistra il capitano Blaugrana, viene raddoppiato, questa volta non riesce a liberarsi di due avversari. Colacchi, Tassone lo chiude bene, arriva il triplice fischio del direttore di gara. Non bastano i tempi regolamentari grazie al calcio di rigore trasformato a 2 minuti dalla fine da Di Laurenzio. Calcio di rigore assegnato per il fallo di mano commesso da Pirritano all'interno dell'area viola. Un'ingenuità da parte del numero 4 che ha mandato dal dischetto la Vigor, con Di Laurenzio che è stato glaciale a trasformare. 1-1. Barboni al 17esimo del primo tempo per la Boreale. Di Laurenzio al 49esimo della ripresa. Dunque 1-1. Ci sarà bisogno dei tempi supplementari. Noi vi salutiamo per qualche istante, ci risentiamo tra pochissimo.
Comincia il primo tempo supplementare qui al Green Club dopo l'1-1 dei regolamentari tra Vigor Perconti e Boreale. Sembrava praticamente fatta per i viola di Losurdo. Poi nel recupero è arrivato il calcio di rigore trasformato da Di Laurenzio, con la Vigor che è riuscita ad acciuffare il pari addirittura con 2 uomini in meno, rispondendo al vantaggio firmato Barboni arrivato nel primo tempo. Ora in questi tempi supplementari Boreale che proverà comunque ancora a sfruttare la doppia superiorità numerica, come non è riuscita a fare nelle battute finali. Di Laurenzio va al lancio lungo, chiusura di testa di Fazzi, Gariani, Fondi, fallo commesso da Cosentini su Fondi, qui secondo il signor Caputo di Roma 2, che sta arbitrando questa finale adesso senza gli assistenti, perché tra le 1000 cose accadute qui al Green Club c'è stato l'infortunio al primo assistente, il signor Cardellini di Roma 2. E partita che dunque è poi proseguita con il direttore di gara e gli assistenti di parte. Calcio di punizione intanto per la Vigor, con Tassone pronto ad andare alla battuta. Arriva il cross, anzi è un tiro addirittura quello di Tassone, traiettoria strana che rischia di sorprendere Costi, che poi smanaccia in corner. Dovrebbe essere il 10º, doppia cifra di calci d'angolo per la Vigor Perconti in questa finale. Con lo stesso Tassone, classe 2010, che va ad incaricarsi del tiro dalla bandierina, ad uscire col destro, va in mezzo Tassone per Alosi, anticipato Frisoni, prova ad alimentare l'azione, poi Fondi al rinvio, rimpallo che rischia di favorire Colacchi, un altro rimpallo, lancia Clementi praticamente tutto solo davanti al portiere, la parata fuori aria da parte di Iovino, non poteva far altro il portiere della Vigor Perconti, ed è il terzo cartellino rosso per i Blaugrana. Ovviamente parata fuori aria di Iovino. Espulso quando siamo praticamente al terzo minuto di questo primo tempo supplementare. Qui una serie di rimpalli che alla fine ha favorito Clementi. Diciamo una serie di rimpalli che ha favorito Clementi. E sul tentativo di conclusione è arrivata la smanacciata di Iovino, fuori però dai confini della propria area di rigore. Mister Fabi inserisce ovviamente il secondo portiere Calcaterra. Gli lascia a fare posto è Leonardo Del Tordello. Addirittura in 8 uomini la Vigor Perconti dopo le espulsioni di Morsella e Sullivan. È arrivata quella di Iovino. Sul punto di battuta c'è Lupaccini, colui che ha servito l'assist a Barboni per il gol del vantaggio nel primo tempo. Va Lupaccini, respinge Franzi in barriera, poi va al rinvio
Maglione controlla il pallone, c'è stato un duro fallo di Franzi ai danni di Maglione, intervento duro del numero 9 Blaugrana. Arriva l'ammonizione. Arriva l'ammonizione per Franzi e soprattutto arriva l'ammonizione per Lupaccini, che è la seconda, e dunque arriva l'espulsione. Arriva un'espulsione anche tra le fila della Boreale per doppio giallo a Lupaccini. Cartellino rosso per Lupaccini, con il direttore di gara che gli rifila il secondo giallo, e poi la conseguente espulsione per proteste probabilmente, visto che era lontano dall'azione Lupaccini. Arriva poi il cartellino invece per Franzi per il fallo commesso su un Maglione. Dunque partita che prosegue in 8 contro 10. 3 espulsioni per la Vigor, una per la Boreale. Di Laurenzio pronto alla battuta del calcio di punizione, va a lungo dalle parti di Franzi, a duello ancora con Maglione, arpiona il pallone Franzi ma non riesce a tenerlo in campo. L'ultimo tocco sembrava del 9, invece secondo l'arbitro c'è stato un tocco di un giocatore della Boreale. La rimessa è dunque a favore della Vigor Perconti. Lancio rimessa, ancora a cercare Franzi che lotta in mezzo a due, viene chiuso. E poi il rinvio della difesa della Boreale direttamente in fallo laterale, sempre a favore della Vigor Perconti. Sarà Di Laurenzio ad incaricarsi della battuta. Gittata lunga dalle parti di Gariani, anticipato. Alosi prova ad arrivare sul pallone, ancora a lottare Colacchi, allora sguscia via sulla sinistra, rientra sul destro, cambio di gioco, ma Di Laurenzio, il solito Di Laurenzio, è lì a chiudere. Franzi stoppa di petto, difende il pallone, fa salire, fa respirare la squadra e si appoggia ad Alosi. Gariani, suolata del 16, ancora Gariani, scivolata di Cosentini, pallone che termina in rimessa laterale per i Blaugrana. Alosi, Gariani si gira e va al cross con il sinistro, cross ribattuto da Pirritano, ed è sarà un nuovo tiro dalla bandierina per la Vigor Perconti, 11° di questa partita. Batterà Tassone a rientrare col destro. Un movimento in area di rigore. Tassone verso il primo palo.
Ancora Tassone, secondo tentativo è impreciso, pallone che si spegne, alto sopra la traversa della porta, difesa da Costi che gioca per Maglione. Ancora Maglione, Fazzi, Cosentini, Biancacci, punta l'avversario, arriva la sovrapposizione di Cosentini, Biancacci si accentra col sinistro, poi tentativo di conclusione, pallone che rimane lì per Florimonte che si gira, fa muro la difesa della Vigor, ancora Florimonte in pressing, pallone sbuca dove c'è Pirritano, di testa, Cosentini anche lui di testa, fa lo stesso Gariani, Pirritano alleggerisce, allarga dalle parti di Biancacci che può puntare l'avversario sul lato destro dell'area, Biancacci va sul mancino, ancora Biancacci, allarga poi a sinistra, la conclusione tentata da Colacchi. Calcaterra, Cosentini, poi Clementi, perde palla, Di Laurenzio la riconquista, ancora Di Laurenzio, scivolata tentata da Clementi, rimessa laterale proprio per Di Laurenzio, per la Vigor per Conti. Fondi si libera di un avversario, cede a Franzi che può puntare la porta, ancora Franzi, viene raddoppiato, arriva a sostegno però Gariani, non ha compagni da servire, allora va alla soluzione personale Gariani, da sinistra il cross, pallone fuori, aveva poche soluzioni qui Gariani. Costi, Maglione, Piccione e Pirritano, Cosentini può salire a destra, porta palla e la cede a Biancacci, Florimonte si muove da prima punta, Biancacci prova il sinistro, Frisoni lo devia, Clementi pensa per un attimo al tiro, allarga poi a destra per Cosentini, il cross verso il secondo palo, Tommaso Colacchi, il colpo di testa vincente del numero 18 della Boreale, cross preciso e Colacchi che sul secondo palo tutto solo arriva allo stacco di testa vincente, nuovo vantaggio per i Viola quando siamo al 14° minuto di questo primo tempo supplementare. La firma è di Colacchi. Boreale che qui ha mosso bene il pallone, ha sfruttato la superiorità numerica, la doppia superiorità numerica. Ottimo cross dalla destra di Cosentini e stacco preciso di Colacchi, gol confezionato interamente da due nuovi entrati. Frisoni, calcio di punizione intanto guadagnato in zona offensiva dalla Vigor. Sarà forse l'ultima azione di questo primo tempo supplementare perché siamo quasi al 15°. Tassone sul punto di battuta, si sta incaricando ormai quasi sempre lui delle palle inattive.
Ecco il cross di Tassone, libera Clementi, Di Laurenzio, non molla, va via in mezzo a due, finisce a terra. Sembrava esserci il fallo, era comunque fuori, sarebbe stata una punizione dal limite. Fazzi per Clementi che è pronto a partire in contropiede, arriva il fischio di Caputo di Roma 2, termina qui il primo tempo supplementare. Punteggio di 2-1 a favore della Boreale. Ci ha pensato Colacchi a riportare in vantaggio i viola al 14° di questo primo tempo supplementare su assist di Cosentini. Comunque Boreale di nuovo in vantaggio. Piccola pausa per noi, ci risentiamo tra pochi istanti. Siamo pronti a vivere il secondo tempo supplementare della finale di questa Green Club League. Comincia adesso il secondo extra time. Ricordiamo il punteggio è di 2-1 per la Boreale. I gol di Barboni al 17° del primo tempo, il pareggio di Di Laurenzio su rigore al 49° del secondo tempo, gol che ha portato la partita a questi tempi supplementari. E poi il gol di Colacchi al 14° del primo tempo supplementare, mentre è stato ammonito
Piccione. Per perdita di tempo ha allontanato il pallone il 14 della Boreale. Alosi. La giocata di Fondi. Di Laurenzio. Chiude Clementi. Rimessa laterale per la Vigor, proprio per Di Laurenzio. Ancora Di Laurenzio a prendersi il pallone con forza e a cederlo a Frisoni. Alosi può salire a sinistra e scambiare con Fondi. Alosi entra in area di rigore, il destro deviato. Calcio d'angolo. Numero 12 per i Blaugrana. Batte veloce la Vigor con Franzi che va a scambiare con Tassone. Serve poi Di Laurenzio al limite. Si sposta il pallone per liberare il tiro. Ancora Di Laurenzio, tiro che arriva e viene ribattuto dall'altro numero 5 Fazzi. Gariani va via sulla destra, numero di Gariani arriva alla conclusione, ma Costi chiude il primo palo. Gioco di prestigio qui di Gariani praticamente sulla linea di fondo. È andato via nello stretto e per poco non trovava il nuovo pareggio. Sicuramente c'è un nuovo corner per la Vigor. Tassone per Franzi che la spizza. Pallone che poi si spegne addirittura in fallo laterale dall'altra parte. È arrivato a deviarla Franzi, ma senza riuscire ad indirizzarla verso la porta. Biancacci si appoggia a Clementi, a spazio la Boreale per andare in velocità. Porta palla Clementi, il taglio di Biancacci lo serve. Sbuca anche Florimonte che va al tiro. Tutto fermo però perché c'è offside. Segnalato dal direttore di gara. E Vigor che riparte battendo veloce il calcio di punizione con Frisoni per Di Laurenzio. La percussione del numero 5, poi ancora Di Laurenzio, finisce anche a terra. Florimonte, un paio di finte, c'è Frisoni su di lui. Florimonte si appoggia a Pirritano. Cosentini sale palla al piede e serve sulla sua verticale Biancacci. Si porta a prove sul sinistro Biancacci. Altra conclusione tentata dal numero 20. Calcaterra blocca Gariani per Frisoni. Osserva il movimento dei compagni, poi va da solo Frisoni e allarga per Fondi. Franzi controlla e calcia alto. Movimento con i tempi giusti qui di Franzi, aveva poco angolo. Ha provato lo stesso la conclusione senza riuscire a trovare lo specchio della porta. Fazzi, Maglione, Pirritano. Cosentini. Ancora Pirritano. Maglione. Sempre per Piccione. Florimonte riceve, spalle alla porta, viene attaccato, perde palla.
ma la rimessa è per la Boreale con Maglione per Pirritano. Cosentini, larghissimo a destra, c'è sempre Biancacci che va a ricevere sulla linea laterale per poi tagliare dentro al campo e puntare Alosi. Le finte di Biancacci, Colacchi calcia col destro di Laurenzio sulla traiettoria e poi Tassone a completare il disimpegno. Clementi riconquista il pallone, lo gestisce, arriva al limite, calcia col destro. Ci ha provato qui Nicolò Clementi senza trovare lo specchio della porta. Calcaterra, Tassone, Di Laurenzio si ferma e ricomincia da Tassone, ancora a scambiare con Di Laurenzio, serve Franzi e prosegue la corsa. Tassone, a sinistra Alosi, Frisoni, il filtrante per Gariani, c'è Piccione in ripiegamento difensivo, poi Fondi può controllare il pallone, lo fa carambolare addosso a Biancacci e si prende la rimessa con le mani che verrà battuta da Alosi. Si fa vedere Di Laurenzio, servito il numero 5 di tacco, torna da Alosi, Fondi, Biancacci gli sradica il pallone dai piedi, poi Cosentini, rilancio dove c'è solo Tassone che però sbaglia il tocco, e allora Colacchi d'esterno per Clementi o Biancacci. È Clementi ad arrivare per primo sul pallone, Tassone lo chiude, rimessa, si prende la rimessa che batte veloce per Di Laurenzio, la ruleta del numero 5 steso, arriva anche un cartellino giallo. Arriva intanto un'altra espulsione, l'ennesima di questa partita. Dopo le 3 rimediate dalla Vigor arriva la seconda per la Boreale. Espulso Colacchi, l'autore del gol del nuovo vantaggio viola, per doppia ammonizione. Era stato già ammonito in precedenza. Qui si è rimediato il secondo giallo e conseguente rosso per il fallo commesso ai danni di Di Laurenzio. Comunque 8 contro 9 per questi ultimi 6 minuti più eventuale recupero. Gariani al cross, Costi blocca. Costi fa viaggiare Piccione a sinistra, si muove Florimonte, c'è fuori gioco abbastanza netto qui del 17 viola. Frisoni, a sinistra sale ancora Alosi. Frisoni, Di Laurenzio ha spazio per calciare, poi non lo sfrutta subito, viene chiuso ma prova il numero, si sposta il pallone, il tiro arriva e c'è la gran risposta di Costi sul destro di Di Laurenzio dal limite, e poi sul proseguo dell'azione c'è il fuorigioco segnalato ai danni di Gariani, che era pronto ad avventarsi sulla ribattuta. Qui ancora Di Laurenzio a prendere per mano la squadra. Clementi prova a prolungare per Florimonte, a duello con Tassone, commette fallo il 17. Il solito Di Laurenzio batte veloce per Alosi. Fondi, Frisoni, sale Di Laurenzio,
che ne ha ancora per accompagnare l'azione, carica ancora una volta il destro, questa volta parte debole e Costi può bloccare in ginocchio. Osserva il movimento dei compagni, va al rilancio per Clementi che di testa prolunga per Florimonte. Calcaterra esce al limite della sua area di rigore con i piedi e gioca per Frisoni. Fa salire Tassone, Vigor per Conti tutta nella metà campo avversaria. Di Laurenzio. Ancora Fondi a ricevere a sinistra ed andare a puntare. Salta Biancacci, sterzata. Ancora Fondi, il sinistro! E la parata di Costi. È una Vigor che continua ad attaccare. Adesso un solo uomo in meno per i Blaugrana dopo la seconda espulsione tra le fila della Boreale, rimediata da Colacchi, proprio l'autore del gol del nuovo vantaggio del 2-1 al momento decisivo per i Viola. Gariani. Di Laurenzio per Frisoni. Rischia sul pressing di Pirritano che gli soffia il pallone. Lo cede poi a Piccione a sinistra. Inseguito da Gariani, messo giù, fallo. Fazzi per Florimonte, la controlla, perde l'equilibrio Tassone, allora Florimonte lo punta e lo salta ancora. Florimonte a tu per tu con Calcaterra. Florimonte rimontato da Tassone che gli sporca la conclusione in calcio d'angolo. Calcio d'angolo a favore della Boreale, il quarto di questa finale per i Viola, quando siamo al 13° minuto del secondo tempo supplementare. 2-1 per la Boreale. Di Laurenzio va a riprendersi il pallone, serve Frisoni. Di Laurenzio poi prosegue la corsa per andare in zona offensiva. Gariani a destra, può puntare Piccione, si sposta palla Gariani dentro per Di Laurenzio. Franzi, arriva la chiusura di Fazzi, Frisoni stoppa di petto, Florimonte gli soffia il pallone, Frisoni lo trattiene, poi lo lascia, allora Florimonte può andare, ancora palla al piede, arriva anche Pirritano che calcia! Scheggia la traversa il numero 4 della Boreale, vicinissimo al tris. È andato in sovrapposizione, controllo e tiro, che è andato a scheggiare la traversa. Pirritano che si sarebbe rifatto dopo il calcio di rigore procurato del momentaneo pareggio, proprio agli sgoccioli del secondo tempo. Qui Florimonte lancia Piccione a sinistra, va verso la bandierina Piccione per guadagnare secondi con Frisoni in marcatura su di lui. La tiene lì Piccione, messo giù, calcio di punizione guadagnato. Momenti di tensione intanto. Momenti di tensione.
Intanto il calcio di punizione è a favore della Boreale. C'è stato un attimo di nervosismo lì nei pressi della bandierina, con Frisoni e Florimonte. Era arrivato anche Di Laurenzio. Florimonte va al cross intanto nella parte opposta, dove c'è Biancacci. Arriva anche Cosentini a lottare. Cosentini si libera di Gariani. Ancora pallone tra i piedi per il numero 15 che va verso la bandierina opposta. Arriva ora il triplice fischio da parte del direttore di gara Caputo di Roma 2 dopo una gara interminabile, una vera e propria battaglia. La Boreale trionfa per 2-1, batte la Vigor Perconti e si prende questa prima edizione della Green Club League categoria Under 17. Trionfo della Boreale, vittoria per 2-1. Ricordiamo i marcatori: Barboni al 17esimo del primo tempo ha portato in vantaggio i viola. Il pareggio in extremis di Di Laurenzio su calcio di rigore. Ai supplementari poi al 14esimo precisamente del primo tempo supplementare è arrivato il sigillo definitivo di Colacchi. Ben 5 espulsioni, 3 per la Vigor Perconti, 2 per la Boreale, in una gara in cui è successo di tutto e che ha visto esultare i viola. Vince dunque la Boreale. Noi ci salutiamo per qualche istante e poi ovviamente ritorniamo con le premiazioni.
Ben tornati dal Green Club dove sono cominciate le premiazioni. È stato premiato Antonio Sacco come club manager del torneo. Arriva poi la premiazione per la terna arbitrale di questa finale con il signor Angelo Caputo di Roma 2 che ha diretto la gara come primo arbitro, e per gli assistenti Giorgio Cardellini e Irene Ferraiolo, tutti di Roma 2. Cardellini che si è anche infortunato al polpaccio, non è riuscito a concludere la gara. Arriva poi la premiazione per la Romulia, rappresentata anche da Capitan Mirra. Romulia premiata come club che ha rispettato meglio i valori della manifestazione. Appunto Capitan Mirra con il dirigente della Romulia a ritirare il premio per la società Amaranto Oro. E poi c'è spazio per i premi speciali del torneo. Per quanto riguarda le premiazioni individuali, si comincia con il miglior portiere, Francesco Palacchi della Spes Montesacro. Va a ricevere il premio Spes Montesacro, che alla fine ha chiuso al quarto posto, perdendo la finale. Terzo e quarto posto appunto che si è giocata prima della finalissima di questa sera. Rimaniamo sempre in casa Spes Montesacro perché il miglior marcatore di questa prima edizione della Green Club League è Gabriele Leoni, centrocampista goleador dei bianconeri. Dunque doppio premio per la Spes Montesacro. Arriva ora il momento del miglior giocatore del torneo. Il premio di miglior giocatore della manifestazione è tutto di David Barboni, fantasista numero 10 della Boreale, grandissimo protagonista per tutto il torneo, e anche stasera ha sbloccato il match con un tocco sotto delizioso, poi ha illuminato con le sue giocate, sfiorando anche la doppietta con un gol che sarebbe stato
dà applausi addirittura da centrocampo. Si parte poi con le premiazioni per le squadre, partendo dalla Spes Montesacro, quarta classificata. È il turno poi della Romulia, terza classificata dopo aver vinto ai calci di rigore la finalina. Arriva poi il momento della Vigor Perconti, premiata come seconda classificata. I blaugrana si sono arresi in finale al termine di una gara infinita e dalle mille emozioni che avevano riacciuffato con la doppia inferiorità numerica addirittura nel recupero del secondo tempo. Poi ai supplementari è arrivato il gol vittoria di Colacchi per la Boreale. Dunque tanti applausi per la Vigor Perconti che esce a testa altissima dal torneo. Alessandro Fondi, capitano della Vigor Perconti, dunque va a ritirare il premio come squadra seconda classificata. Le foto di rito per i blaugrana, poi sarà il momento della Boreale.
Arriva ora il momento più atteso, la premiazione della squadra campione, la Boreale di Michele Losurdo. Vanno a ricevere la medaglia. Tutti i giocatori e i membri dello staff viola. Ed ecco che Capitan Flavio Fazzi alza al cielo la coppa, la Boreale si laurea campione della prima edizione di questa Green Club League. È festa grande per i viola dopo la vittoria in finale contro la Vigor Perconti al termine di una gara infinita e dalle mille emozioni. Si conclude così nel migliore dei modi un percorso da incorniciare per i viola nel torneo. Boreale che festeggia la vittoria della Green Club League, conclude così al meglio la sua stagione. Noi vi salutiamo e vi ringraziamo per averci seguito.